La collezione di canzoni bizzarre di Morgan si è arricchita di un nuovo brano. Claptsical è il titolo del nuovo inedito del cantante pubblicato su Instagram e scritto in una lingua inesistente. La canzone fa parte del progetto Mr. Argon e il Sacro Silenzio, di cui sono stati già rilasciati tre pezzi, Ano, Sottochiave Spazionave e Che succede?